Musica Ed eccoci qua ragazzi Bentornati sul mio canale Qui è sempre Uchika Gamer che vi parla E siamo tornati su Black Meat Wukong Sono tornato un attimo al capitolo 2 a recuperare un punto di meditazione che non avevo fatto Quindi adesso li ho fatti tutti Ok Allora Qui vediamo se possiamo interagire con questa porta No Ok Di qua c'è qualcosa Non mi pare Quindi possiamo andare solo da questo lato Perfetto Oh baule Certo che mettere R2 per aprire Vabbè L'angue di toro ferreo Alla baule Volevo Ehi E invece si Allora andiamo avanti 180 di volontà Qua cosa abbiamo Ma che è un UFO Un UFO Abbiamo Un UFO Un UFO Un UFO Grazie a tutti. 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 Evidently, you just don't deserve the ecstasy of the new west. Eh, raga, abbiamo... Un problema! Abbiamo un boss proprio a primo... Ok, hai iniziato il video? Dai ferma, bella. Uh, uh, uh... È diventata un drago? Eh, vabbè. Eh, vabbè. Eh, che fa? Eh, vabbè, oh... Eh, vabbè, mica il ca... Ma, eh... Perdon... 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 Sì, Sì! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, Sì. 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 Sì! Oh Non ho visto Piatto non vedo Piatto non vedo Piatto non vedo Zica Ce l'abbiamo fatta Vedi che perseverare è riuscito Perla di long Ritorniamo indietro Perché non possiamo salire da qua Ok Ok Molto bene ragazzi Io direi che per oggi possa essere tutto La prossima volta ripartiremo da qui Sperando di riuscire a tirare giù anche la signorina Io come sempre vi invito a lasciare un bel like A commentare, condividere, iscrivervi al canale Se non l'avete ancora fatto E alla prossima Ciao belli E Ciao belli Ciao belli